Bentornati a un nuovo video che riguarda lo stato di salute per quanto riguarda l'epilessia che sta comunque andando bene perché nel corso di questi mesi, dopo aver fatto l'intervento di novembre, non ho più nulla. Quindi grazie soprattutto ai farmaci sto mantenendo il massimo dei farmaci perché ultimamente dopo aver fatto l'ultima visita, ovviamente c'è ancora il rischio che possono venire delle crisi perché sul precedente intervento è rimasto un residuo, diciamo delle residue parti all'interno del cervello che possono ancora causarne. E più che altro non sono riusciti a intervenire sulla memoria e sul linguaggio, più che altro non volevano rischiare perché io potevo perdere il modo di parlare, ovviamente, saper parlare, e anche la memoria. Quindi quel 50% di successo, e 50% invece di non successo, possiamo dire che hanno fatto bene a non praticarlo perché io rischiavo. Quindi diciamo che comunque siamo messi molto meglio, stato di salute tutto a posto, e la nota, diciamo quella negativa, è che continuerò ad assumere il massimo dei farmaci, ma diciamo che è un aspetto negativo poco significante, perché almeno tornerò a fare una vita più autonoma a partire da novembre, quando finalmente dopo un anno senza crisi potrò tornare a guidare, e quindi sarebbe veramente un ritorno a una vita autonoma, libera, e sarebbe veramente una bella notizia. È già una bella notizia perché non avendo nulla, pur dicendomi che rischio ancora nei prossimi mesi, ma io sinceramente vado più per il positivo ed è meglio essere positivi. Quindi per quanto riguarda la mia situazione si mantiene, e quindi bisogna sempre gestirla tramite i farmaci. E dopo quell'intervento ovviamente è stata un po' fatica riprendere a svolgere ovviamente la vita lavorativa, ovviamente. Ho aspettato 2 mesi all'incirca per riprendermi, però siamo qui ancora oggi per divulgare e trasmettervi ovviamente la mia passione per la meteorologia. Come sempre lo faccio, perché ovviamente fin da bambino ne ero appassionato e quindi continuerò a divulgarlo e a farlo per voi. E son molto contento perché è una cosa che vorrei mantenere per sempre. Quindi grazie ancora a voi tutti, iscritti al canale, non iscritti, comunque grazie ancora perché mi state dando un grande supporto, e vi invito a non perdere i prossimi contenuti. Grazie ancora.